Buongiorno a tutti, siamo il mio fratello qua, visto che ha preso il mio telefono e anche tutti i miei mondi, vero? E abbiamo trovato la mia prima pizzeria che abbiamo costruito, puoi parlare Io devo passare da una parte bella perché non posso andare a... Vedendo ci sono tutti i materiali La mia parte bella è per mettermi nel mio posto in giro I vestiti ci sono tutti di quelli dentro, andiamo a prendere quelli fuori eh I primi sono all'interno mi sembra, dici o no? Non lo so io, io non ho fatto questa pizzeria bellissima Guarda, guarda anche qui, sono beffattine Ma vieni da stream tua Perché devo vedere se sono tutte le... Nooo, passo del mio posto fino No perché devo vedere se c'è... No, al meglio Brian E' il mio mondo Però è il mio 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 Però c'è uno zone No, sei preso No, dai... No, dai... Non so come hai trovata Ma qui... Perché ci sono i cobblestone E qui non si può entrare perchè sono stupido E il nostro caro amico non ha detto niente E l'ho fatto io Ah il Mac Drive si entrava di là L'ho fatto io tutto questo col formato Ah tu hai fatto il Mac Drive Ma il resto no C'è tutto a Balloon Bimbo Mi soffi Il tavolo qui Poi qua qui c'è Chi manca le parco Tipo la roba cazosso Ma io faccio lui Eh ma toiti la roba cazosso Ma tu fai lui? Si Eh ma perchè sei invisibile almeno mettiti la testa Non voglio tutto Guarda parto con le ore Mettila in sopravvivenza Eh fatto c'è Ma è morto Adesso Io ho un altro Infatti come vedete ho la mia Bellissima Nuovissima skin Mettiti tutto E non prendi le posizioni di invisibilità 3,2,1 Via In sopravvivenza E perchè Io non voglio giocare in sopravvivenza Ehm Ehm Eh ma decidi Però se mi uccidi T' ammasso Nooo ti do un colpetto Eh no ma io sono entrato Nell'altro Perchè Dai Che qua di notte Ho fatto quello nuovo l'hanno già visto mi sa Tipo Prima dei video Del video dei cosi preferiti Drangle Via Lo sai che può diventare invisibile Quando entro in studio Se tu lo vedi subito Sai come va via vero? Ehm Ehm Sono caduto T' ho visto E lì E ti vedo E perchè Si è entrato nel fuggito Non si apre qui Ah non Ti devo spiegare qui E qui cosa avevo fatto? Il circuitino di redstone Che circonda tutto questo Ehm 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 Vai lì Però ti ho picchiato Ehm Ehm Facciamo questo round L'hai vinto a te Ehm No Finiamo il round Cos'era qualcosa che parlo Non ci sono Ehm Che bella partita Sì Come stavo Ehm No, perderò un tiranno Ma bastava fare così No, lo farei tutte le volte Non è venuto bene Vai a fare la guardia Tipo a me mi sono fuori No, che entra il gestone Io non ho costruito sta roba Non, non Mi uccidi Guarda Ho questa posizione Uccidimi Così mi si toglie tutto Mi uccidi No, toglie la posizione Non la perdi Uccidimi E chi è questa la pelle È picchia Eh ma non la posizione La posizione Cassio Oh, sta Dico se vuoi venire a mangiare Te lo faccio Una patata Ehm, un pollo Eh ne voglio una patata Ma c'è nel rifugio segreto No Ah, non è una tortura Punto di respawn Che Vabbè, dov'è Ah, e vedete questo qui Dietro c'è C'è un letto Con una cesta Invece da quest'altra parte Mi sembra che ci sia un fornace C'è un crafting table Adesso io dove ti porto il mio ampore Scendi Mi lancio il cibo Ma avrò skin Perché non hai messo la mia skin Bella di prima Ti puoi mettere la mia skin vecchia Per favore Aspetti, lascio il pollo da mangiare Mangia No, no Prendilo Devi mangiare Nutriti Allora, mangio il pollo E poi esci E metti la skin bella Per favore Per favore Non esco Sì, ma esco allora Muove a cambiare Grazie La pelle è al sole Abbiamo capito E di Rien Perché Perché la pelle è al sole Quanto ci metti a mettere la skin bella? Non la metto più Perché non la vuoi mettere la skin bella e poi ti metti solo per l'istante la facciamo vedere Va bene? No Vuoi giocare prima con la tua skin? Eh, non l'hai messa Eh, non l'hai messa Eh, quella No, il FNAF entra Entra anch'io Eh, auguri Auguri a trovarmi su un altro mondo E che c'entra il video di Latio? Ah, perché prima non stavo guardando Già E perché sono entrati in questo? Faccio una stupidaggine dopo l'altro Eh, ancora Sono un idiota Eh, ne manca appare monde Non mi appare in mondo Scusa per il vetro Il mio vetro Fammi entrare Fammi entrare Senta che non ne vuoi fare Almeno mi prendo Sono entrati, sono entrati No, prima non mi prendo Ah, io che mi picchia come un idiota Eh, non sono io Io sono dentro Guarda Ah, c'è Erbra Toglite l'armatura No Ma hai la skin di Steve col maione? Sì Dopo ti metti la mia Guarda che bella Io vado a scegliere il mio preferito Tu scegli, tu scegli E mi ha preferito Dime Ah Non lo devi sapere Ah, è tutto mio Esatto Ah, mi faccio male Le gengive Quale forse Oh, oh Cos'è Questa roba Che mi si lanciano Le frecciate Non siamo mica al padre E tante alighiette Perché sei uscito E sei nel corridoio Mi sa Prego l'Italia E' un'unica Più chiude Adesso possiamo vedere anche se c'è Anche se c'è Anche qua nelle C'è Vero Mi ricordo bene Qui c'è il dubbio Bene Spari Perfetto Da qua si entra la pizzeria Scusa Non prendi a te qui Nella pizzeria da Da Perché sei dentro io no? No Adesso però metti la skin bella No E sono già Sono già Ahia Posso chiedere il tibicchio? Ah mi intratto Cosa sei? Cosa sei? Cosa sono? Sono bambino Sono un villager E la smetti i picchiani Come vedete Aspetta Qui c'è la stessa La cesta Della cesta La cesta C'è la mappa Della cesta Mcdrive di Alexander E in fondo in fondo Si vede una cosa Marrone Che è La grande statua Di Freddy Freddy è importante Ho costruito io Con il mio bene Eh Freddy Mi piace Con il tuo bene È più importante Di queste Le cose Che mi danno Pinelli A me Mi sono la mia Schimbella E dopo Quando Giorno all'altro mondo Allora Di qua Di qua Dovremmo essere Proprio Sapare Tu Adesso La saprano Corriamo Sembra Che cosa Ti fanno Chi sei? Nella Bedrock Senti Perché Ampio Ho scelto Un mondo Piatto Che ha Potri Saliamo Così Perché C'è Dove Da Prendiamo Tutto Quello Che Serve A Sprint Wrap Prendo Solo Va Bene Allora Noi abbiamo Messo Queste Teste Strane Abbiamo Messo Queste Teste Strane A loro Perché Perché Stai Zitto Abbiamo Messo Queste Teste Strane A loro Perché Non avevamo Le modi Posso Cambiare Nascondino Ma tu Se devi stare In un Fiso Aspetta Non mi Dico Ora Ti do Di una Cosa Aspetta Non Vole Zitto Stai Mettendo Zitto Sento Sento Di teschi Prendo L'arco Alla Mano La prima In bagno C'è Un Creeper Ho sentito Non c'è Andare Ma sei Mongo Veramente Fammi vedere Scemo Creeper Lasciamolo Da sola Finché Un Creeper Non possiamo E Rimangono Chiusi In bagno Ma se io Li apro Non ci provare Comunque Se ti Devo Sponditi Mi Nascondo In bagno Non ci Provare Nico Non mi Tu Ero Mai Sono Troppo Nascosto Perché Gare No Sono Uscito Comunque Sento Frecce Che Non Sono Mie Cercami Qui Non c'è Nessuno Qui Non C'è Scusa La private Scusi La mia private Sì Eh Ma E Push E Tu Non potevi Rubare Marco Ho Ho Finito Le frecce Non spara Più Eh Ancora Una freccia Devo Usare E Chiudo L'ultima freccia Va bene Vado a mettere a posto Aspetta Prima dobbiamo Le cose a posto Provo a ammassare Il creeper Provo Se esplode Qualcosa Che Mi Mi Metti In creative Perché Rimetto I golem Perché I golem Perché Metti I golem Ok I golem Mi picchiano Eh A me No Non mettere Giorno È bello Giorno Se no Spano E no Ma vedi Il giorno Non ci va Lo sanno I nabbi Aspetta Ci penso Io Con questi Stronzi No Volevo Creare un golem Un golem Volevo creare Non mi piacciono I golem Fermo Fermo Voglio metterci Un golem Golem Golly Si chiama Gole Lo chiamo Gole Chi sta sempre In bagno Di questo C'è il blocco Di neve Sì Posso fare Anche L'iron Snow Golem Quei che Minchia Guarda che illumino Tutto il bagno In bagno Cosa ci vuoi mettere Snow Golem O l'iron Golem Se illumini Non serve a niente Guarda Guarda Ti togli E' più efficace Lui no Un iron Golem E' più efficace E poi lo vuoi Anche lo snow Golem Sta morendo Ecco anche Uno snow Golem Guarda dietro Ti c'è un po' Passo di neve Come hai fatto A farlo Dimelo Con due blocchi Di neve Li vado a mettere Apertutto Perché lo snow Golem Ha masso i creeper Mi sembra No Ma esplode Dopo il creeper Però viene la neve Dopo Un bagno Dove camminano Io ho qui Un po' Loro non si dicono Ste cose Ste cose In Video Bellissimo E non uscire Stronzo Lui si cammina Non sai cosa Bravo bravo Tu sei cattivo Chi è cattivo Io? No Il Cosos Che è lei Signora Perché non è andata A lavorare La sera La smessa Tu mi hai Che ti uccide il mio Iron Goal Tu non puoi metterli No È morto Jimmy Giovane Tu Hai ucciso Che non si muove Si trova nell'inventario Quale? Lo sai che crea per forza lo snow golem vero? Nico Dov'è la Nei blocchi Quali? Aiutimi Mi faccio un regalo Creo due snow golem Nico Dove si fa quello che hai potuto fare lo snow golem? Ma si gioca Zitto che sento Prova ci ti ammasso Dov'è la testa? È la neve Non lo so La testa Io non ci ho preso la neve Eh non lo so Io lo trovo Tu Lei Qua che Lei Basta avanti La testa Dovrebbe essere Con le teste No? Vuole un altro Snow golem? Che lo vuole? Vada pure qua Signora Signora non è Nico Ti ho messo un amico Come si chiama? Giorgito? Mi è uscito anche lei Oddio Ciao Giorgio Basta di piazzare snow golem Che dopo qui diventa Fa freddo Mi metto anche uno Che ne dici Mi picchiamo Scherzo Ciao E qui l'ho già mosso Dov'è andata? Eeeh Salterino Salterello Precciatina Precciatina Così? Ma che cacchia Eeeh Per sbaglio Tutto per sbaglio Eeeh Ci sono tanti amici esplosivi Con un lino Con un lino Oddio E tu che stai spaccando tutto Comunque Ho già uscito Eeeh Eeeh Si è rotto qualche meccanismo Vediamo se si è rotto tutto Si è rotto il meccanismo delle porte Basta Ale puoi andare dentro l'ufficio Vedere se funziona Qua dentro l'ufficio Eeeh Lei va via Che ha fatto Mare i casini Oggi L'ho già G C'è scritto Nei cartelli Eh C'è scritto Io non mi ricordo C'è scritto Nei cartelli Quindi Guarda Si che mi ricordo Aha Io ce l'ha scritto Eeeh Mi uscirai I bianchi I bianchi I blocchi La smetti Dove te lo posso Mi scelta Dove ha Giorgito? Eeeh Scappato Ma che c'è scritto Scapperai di voi qui Prima o poi Ti prenderanno Cos'è C'è Oppure Ho fatto la mia Ma C'è qualcosa Comunque I cartelli Comunque È stato Giorgito A fare esplodere Va tutto? Si Però E non ce l'ha Ci sono Giorgito Togliamo Giorgito Fanno esplodere Giorgito Eh Dove Ucciderlo Mi dispiace Giorgio È finita Eeeh Non l'altro Tu Se vuoi Possiamo mettere Nel tuo Sono deboli Non mi ricordavo Più forti Io mi ricordavo Molto più forti Eeeh Tu Ne puoi stare vivo Solo uno Sì Può stare vivo Solo quello In ufficio In ufficio Quello da Foxy Ne possono stare vivi Solo due Quelli in bagno In bagno Nel bagno Non posso scuadere Vedo come Da Golden Freddy Lei Sta bene Tutto bene Nella famiglia Mi dispiace Poi Giorgiti E non Uccidere Lui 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 Ho finito Io Spawniamo Anche Wither No Alluminio Piazza Adesso No Ale La dove In Baseball Questa Anzi Io la devo Creare in Baseball Ale Andiamo Nell'altra No C'è Soltanto Un giorgito Il matto Non ci do Io Con la mia No Deve riprendere L'ho Ditto Io Dov'è Dov'è No Giorgiti Eh Sì Ma E E Ora Di Speranza No Io Non Gioco Perché Mi Ammassano Adesso Giochiamo A questo Per favore Non ci abbiamo Giochiamo Un altro No Ti devo Dissare La tua Pisteria Vero Santuario Di Mister Pollo Vero Una Pisteria Non Questo È Bel Santuario Di Mister Pollo Allora Visto Che Qui Il mondo È Mio Il mondo È Mio Eh Rai Ammussi Ma Non è un gioco Che È Lo stesso No Un gioco Brutto Non lo voglio Non lo voglio Non lo voglio Non lo voglio Che fare con Quello Non è un gioco Non è un gioco Per favore Perché questa Pisteria L'ho creata Con quella No Non lo voglio Diggere Non posso Più Usarla Non c'è Non c'è Non c'è Prendiamo queste due Belle torce Che mi piacciono Molto Che non è Ma io Vuoi fare Le valide Questo Dove sono i diamanti miei Ecco i miei I diamanti miei Diamanti Che miei Io Non mi piace I diamanti Sono finito Hai ancora Finito No Questo testo È un di Cristo Per Oh Oh È Natale Siamo Siamo a lui Ormai Finito Finito Con In casa Comunque Ti pensi Quella Quella Galleria Che volevi Cosa hai fatto Eh l'ho creata No No Io non sono mai Che poi Non sono scavato Se tu la vuoi A brillare A brillare Fa schifo E ce l'ho Spuruta Ci metti No E ora Corro In volo Così sono più voloso Sono arrivato Mi devi aiutare Mi devi aiutare Dobbiamo rifare La piscina Dobbiamo rifare la piscina Io non ho Mio Ma è mio Ma è mio Ma è mio Ce l'ho io nel mio telefono Adesso Comunque io dormirei Perché qui non le ho fatte le cose Come nell'altro video che ho fatto C'è l'insegna Bella Bella Con scritto Nicole La faccina bellina Poi con il logo The Gamer Joshua The Gamer Youtuber bravo Zitto tu Poi il team WGF Che sono bravi E FNAF Poi in giro C'è C'è tipo Gabby C'è Noob Poi dentro la piscina Ci sono Espy Poi chi c'era? Luca Ovviamente Ho messo il pollo Poi ho messo anche Steph Fere Si deve Mangiare Il pollo Quindi Poimam Ci sono C'è esperar Mется Ovviamente Ci sono l'ultim Sachdo 95% E 6 1 3 4 6 5 5 e poi è finita qua la sala giochi di golem oh ciao cosa vuoi giocare oggi no io non gioco con te è cattivo qui ci sono i bagni ti schifissi vuoi sapete dove che ti schifissi cosa vuoi da mangiare lei diamants mi ridi alla mia torcia oh mi ridi alla torcia la torcia sono belle mi stanno a fare queste torce dove sei non mi sembra di aver creato qualcosa da fuori ah c'è la tua poi come vedi qui c'è un unico vetro chi lo dici però da fuori c'è nessuno beh c'è una occupazione di tre vetri che ingrandisce questo è il distributore bene bene le nostre però le enderpearl quando qualcuno mette le mod strambe dove non ci sono le enderpearl ehi sedi te lo desidero io di installare questo ehi vabbè e non si saluto ehi vabbè ehi vabbè ehi vabbè faccio così bagamento sensuoso ti piace il monumento di mister pollo ehi ho fatto la televisione ehi lascio il mio mister pollo se dopo mi aiuti a finire la piscina va bene? si ho deciso di mettere a posto la piscina e facciamoci un pochino tanto togliamo il caraccio non sarebbe un secchiello di lava ma c'è ma è molto morbido ma cosa fa? cosa fa? per liberare ehi abbandonati ehi qui si cazzo il pallardo ehi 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 il minerale più di prezioso la terra per far raviare che è un po' prendere in terra in terra in terra si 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 guarda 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 ari would vado a vedere se c'è ancora ma manca un blocco e io chiuderei qui perciò sempre Ciao, quanti bei polli? Tu come ti chiami? Mi sta? E pollo. Io ho due doppi. E qui è tutto. Clever B43 vi saluta. Ciao, ciao.